Very good evening to you, ladies and gentlemen. Today we'll do a quiz training and try. We want to see how our students of Amrish Pipatain, they are ready to give answers to the questions of the quiz without any translation. And here you are. We start with Juliet Daniel. Il segnale raffigurato posto fuori dai centri abitati preannuncia una linea tranviaria non regolata da semafori. Vero. Bravissima. Put your hands down. Godwin. Il segnale raffigurato indica che non è consentito superare la velocità di 10 km orari. Falso. Bravo, bravo. Sandra Okoro. Il segnale raffigurato indica la fine di un cantiere di lavoro. Falso. Brava. Okay. Then Agustina. Il segnale raffigurato impone di circolare ad una velocità di almeno 30 km orari. Vero. Brava. Hands down. Clement Endurance. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza di un viale misto riservato sia ai pedoni che ai ciclisti. Vero. This is falso. It's not misto. It's two separate ones, but doesn't matter. And il Museo Sassele. Il segnale raffigurato su autostrada non comporta una riduzione della velocità. Falso. Bravissimo. Hanna. In una strada a doppio senso di circolazione, con la segnaletica indicata in figura, per svoltare a sinistra bisogna spostarsi verso il centro della carreggiata. Vero. Bravissima, Hanna. You know, when you give the right answer, I am more happier than you. Elaine Claire. La luce gialla fissa obbliga il conducente a tornare indietro se ha già superato la striscia trasversale di arresto. Falso. Well done. Now, Emmanuel Social. Il semaforo in figura indica di procedere con prudenza. Falso. Bravissimo. Put your hands down. Ranjit Kumar. È obbligatorio regolare la velocità nelle ore diurne ma non in quelle notturne. Falso. Bravissimo. Hands down. You know, people forget to put the microphones off. Now, Petru. Sulla distanza di sicurezza influisce il carico trasportato dal veicolo. Vero. Bravissima. Well done. Hands down. Cynthia Emma. Quando giunti in prossimità di un incrocio ci accorgiamo di aver sbagliato la corsia di preselezione, dobbiamo chiedere consiglio agli agenti del traffico. Falso. Brava. Ali Musa. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo T passa per ultimo. Vero. Bravissimo. I'm so happy you guys have done such beautiful progress. Most of you. I'm very proud of you, really. My hands down, hands down. Good luck Sunday. Su carreggiate a due corsie a doppio senso di marcia in prossimità di un dosso è consentito sorpassare nella scia del veicolo che precede. Vero. Non è consentito sorpassare scia dei veicoli. Comunque, falso. Mary. Sulle carreggiate, sulle rampe, sugli svincoli di autostrade e strade extraurbane principali è vietato percorrere la carreggiata o parte di essa nel senso di marcia opposto a quello consentito. Vero. Brava Mary. Judith. I seggiolini per bambini possono anche essere di costruzione artigianale purché approvati da esperto dell'ASL. Falso. But somebody else, your mics are on. You can't answer all the questions, my dear. No, just be enough. Thank you. That's correct. Put your hands down. Raymond. In presenza di tratti di strada ghiacciati è opportuno innestare la doppia trazione se il veicolo ne è provvisto. Raymond does not know. Then Lorenta, you can give the answer. In presenza di tratti di strada ghiacciati è opportuno innestare la doppia trazione se il veicolo ne è provvisto. Let me explain this. Falso. It's not false. That's why I want to explain. Doppia trazione means 4x4. If you got four-wheel drive.
In presenza di tratti di strada ghiacciati, if you have a frozen road, è opportuno, it is advisable innestare, you put your 4x4 if your vehicle has got a 4x4. Of course, if my road is frozen, I want all my 4 wheels to be attached to the ground. I would do that. Yes, it's vero. Okay? Remember, doppia trazione means 4x4. In future, you'll say vero for this. Stephen Blessing. I tombini presenti sulla carreggiata sono particolarmente pericolosi per la circolazione dei veicoli a due ruote quando il fondo stradale è bagnato. Vero. Brava. Bene, Manuel. No, wait, don't answer. Matthew Happy. Bisogna soccorrere un ferito della strada solo se si considera grave l'incidente. Matthew, do you- Vero. no. Only if you consider serious accident, only then Ah, falso. you can't do that. Sidra? How is that? I don't know why this is being clicked, but anyway. Sidra Saeed. Lo stato di shock può essere causato da un forte trauma. Vero. That's correct. And I don't know why this is already on, but anyway. Marian Sampal. Il motociclo è un qualunque veicolo a due ruote. Vero, sir. Motociclo is not any vehicle with 2 tires. Even ciclomotore got 2 tires. This is falso. I don't know who gave the answers here, but this is falso. Now, Queen. Il segnale raffigurato preavvisa un'area di parcheggio sulla destra. Falso. Correct. This is falso. This one is correct. And next one. Dante Cozzi. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza ai veicoli provenienti da destra. Dante, do you feel like giving an answer? Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza ai veicoli provenienti da destra. Falso. Yeah. And Marion, your mic is on. You know, other people have got the mic on. They're whispering the answers, and it's false. So this has nothing to do with precedenza. Mercy. Il segnale raffigurato consente il transito nei giorni festivi e nelle fasce orarie indicate ai soli pedoni. Vero. This is vero, and this is correct. Somebody has given the answers, but don't think these answers are correct. So maybe they're wrong. Sandeep. La fermata è l'interruzione della marcia del veicolo dovuta ad esigenze della circolazione. Vero. Correct. This is correct. And Emmanuel Egbine. La spia di accensione delle luci anabbaglianti è di colore rosso. Falso. That's correct. Success. La patente di categoria B abilita anche alla guida dei veicoli che si possono condurre con le patenti AM e B1. Falso. But this is B1. You can actually. Sì. Can. That's why I don't think that answer is correct. What is written over here? Shankar. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale è soggetto alle pene previste dal codice penale. It's also vero. Remember, I told you when this is penale twice, it's always vero. Next one, Bubakar. Per evitare rumori fastidiosi durante la guida si deve usare il clacson solamente per motivi di sicurezza stradale, trasporto feriti o ammalati, pericolo immediato. Vero. This is vero, correct. Bravo. Also was a wrong answer. Well done. And now this is last one. I'll ask Stephen Friday Kelvin. La forza aderente aumenta se l'asfalto è bagnato. Vero. Forza aderente aumenta, increases. Aumenta se l'asfalto è sbagliato. Falso. Put your mics on. Everybody's mic is on. Okay. Now, Sir, tell me, Sadaf. sir, 25, I think is falso. Yeah, I'll check on that. Check control menu. Upsala. Oh, Shande, indietro. Now. Oh, I closed the test by mistake. Sorry. But anyway, you guys did pretty well. I remember by which one I was going to explain this to you, but next time. So let me just put this down.